Per aver scatenato la guerra, per aver amato farla, per averne approfittato. Non voglio farmi infamare dai tuoi imbrogli. Parliamo di affari, non di virtù. Siete tutti condannati a morte. Pareglieri! Sono quattro anni che cerchi di sopravvivere. Tuo padre sarà contento che torni dalla guerra, anche col viso asfigurato. E' la guerra finita, vuoi morire? Non mi resta niente di lui. Sì. Un pazzo che vive mascherato e disegna tutto il giorno. Vuoi vendere monumenti ai morti? Dice no ai vini. Sì, bene, bene. E poi? Dice scappiamo con la cassa. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.